E anche questa settimana siamo in chiusura di trasmissione, come facciamo da almeno 10 anni. Ad avvio del mese di febbraio facciamo i conti su come potrà cambiare un mercato speciale, quello dell'automobile, che alla fine del 2025 ha fatto registrare un piccolo passo indietro, parliamo di Italia, del 2,1, mentre a livello europeo c'è stato invece una piccola crescita dell'1,8%. Però questo 2025 ha segnalato che le auto esclusivamente a benzina hanno avuto un crollo, ancora peggio quelle esclusivamente diesel. Le regine del mercato sono state le auto ibride. Sì, sia sul mercato nazionale che su quello locale le regine del mercato sono le ibride, anche perché l'offerta delle case è sempre più votata all'ibrido. Ad esempio nel caso delle case che rappresento, Toyota ormai ha fatto l'Aygo Cross ibrida e ha eliminato quella solo a benzina, solo termica. Suzuki ha solo macchine ibride anche se sono mild, e un po' tutte le case stanno ridimensionando l'offerta. Le vetture a benzina sono in calo, e così come cala drammaticamente la motorizzazione a gasolio. Una nota di colore per quanto riguarda la nostra zona di competenza, nella vecchia provincia di Cagliari, quindi Cagliari, area metropolitana e Sud Sardegna, quest'anno le auto elettriche hanno superato di numero le auto a gasolio come immatricolazioni di nuovo, un po' perché c'è stato un incentivo, un po' perché effettivamente il cliente privato ha capito che forse andare a gasolio, al di là dell'inquinamento, non è neanche più tanto conveniente economicamente, che quello era il motivo per cui si acquistavano le vetture a gasolio. Qui il calo generale è leggermente più alto di quello nazionale, soprattutto se ci riferiamo al mercato dei privati, che diciamo è quello delle famiglie, dove non ci sono tutte le storture del chilometri zero e le autoimmatricolazioni dei noleggi. Quello è calato del 9% in Sardegna, quindi è stato un 2025 un po' così, non bellissimo. Nel 2026 si vedrà, perché la partenza è un po' lenta, non abbiamo ancora i dati di fine mese, però insomma già si percepisce che il trend è quello degli ultimi mesi del 2025, dove c'è stato il reale calo, perché fino all'estate o mese di settembre tutto andava più o meno regolare, il calo si è registrato nell'ultimo quadrimestre. Toyota ha dominato il segmento full hybrid con una quota addirittura del 45%. Perché si deve scegliere o si può scegliere full hybrid? Il mild hybrid è una motorizzazione termica potenziata da un piccolo motore elettrico alimentato da una piccola batteria, funziona esclusivamente per diminuire l'inquinamento, dare un po' di spinta alla macchina nelle accelerazioni e negli spunti, però la macchina ha il motore termico sempre acceso. Le full hybrid invece hanno un motore elettrico molto più potente, ormai con potenza vicina a quella del motore termico, che equipaggia, almeno nel caso delle Toyota, e la vettura si muove in elettrico col motore termico spento, soprattutto in città il 60% del tempo, a volte anche soglie del 70%, si viaggia solo col motore elettrico, quindi i consumi sono più bassi, le soglie di inquinamento sono molto inferiori, costa un po' di più ovviamente, è un sistema leggermente più complesso ma molto più collaudato e affidabile, perché prima è nato il full hybrid, ormai credo fosse il 97 quando l'abbiamo lanciato. Il full hybrid diciamo, ha una batteria molto più potente e praticamente la corrente che viene generata dall'alternatore e da tutte le fasi di rilascio del pedale dell'acceleratore, quindi in frenata, in decelerazione, la batteria diciamo di trazione accumula energia che poi viene passata anche alla batteria dei servizi, che comunque è presente. Nelle macchine full hybrid Toyota mediamente ci sono 2 motori elettrici e 2 batterie, in quelle 4x4 c'è un terzo motore elettrico. È una soluzione che diciamo a spiegarla sembra complicata, ma poi funziona perfettamente e dà risultati in termini di efficienza, di minori costi di utilizzo e anche minori costi di manutenzione, che se ne dica,
tant'è che ormai insomma l'ibrido full è come posso dire, assimilato perfettamente dal mercato, e grazie a questo che Toyota per il 6º anno consecutivo è la casa che produce più veicoli al mondo. In Italia siamo il primo importatore, quindi il secondo maggior venditore di auto. Noi ci limitiamo, anche quest'anno siamo primi sul mercato locale, grazie a questo prodotto che è molto efficace. Ma il prodotto oggi che tempi di consegna ha? Qua dipende dai modelli. Noi abbiamo quasi tutti i modelli rinnovati, per cui abbiamo qualche tempo più lungo, cioè siamo nell'ordine comunque dei 2 mesi, 3 mesi, modelli con allestimenti particolari. Poi abbiamo comunque forniture più sicure, non più come qualche anno fa quando avevamo tempi di consegna generalizzati per tutte le case che superavano anche i 6 mesi per la limitazione dei chip, anche se non se ne parla molto, però c'è di nuovo una crisi dei chip, perché i chip vengono richiesti per tutti questi grandi computer dell'intelligenza artificiale, e a seconda di come vanno anche le situazioni, diciamo, geopolitiche, potrebbe di nuovo esserci all'orizzonte un problema di diciamo, disponibilità di tecnologia anche per le autovetture. Una macchina moderna senza questi particolari non può essere prodotta. Le macchine moderne, i clienti che acquistano dopo tanti anni se ne rendono conto solo quando iniziano a guidarla. Sono ricche, hanno decine di centraline, hanno centinaia di microchip, di fatto hanno la stessa tecnologia di un telefono, chiaramente collegata a tutta l'auto. Oggi le vetture sono connesse costantemente in rete, segnalano alla casa madre la posizione, la velocità, i consumi, eventuali guasti. Se c'è un guasto lo scopre il sistema di casa madre prima del cliente, perché riceve la segnalazione dalla macchina che dice mi sono guastata. Ci sono una serie di componenti anche per la sicurezza, le telecamere per la frenata automatica, per diciamo, il sistema di controllo della trazione e anche della direzione della macchina. Ci sono tantissimi sensori, c'è molta tecnologia che poi è quella che ha fatto salire il costo medio di un'auto e che ha fatto sparire le utilitarie, quelle economiche. Però chiaramente siamo dipendenti forse più dai chip che non dalla lamiera o dal pneumatico o da altre particolari che comunque non scarseggiano. Nel corso del 2025 si sono registrati in Italia 3,5 milioni di passaggi di proprietà. Ciò vuol dire che per ogni macchina nuova immatricolata il doppio veniva dal mercato dell'usato. Sì, più del doppio, ti dirò che in Sardegna è quasi il triplo. Più la zona è marginalmente ricca, diciamo, economicamente meno forte, più le auto usate vengono vendute. Sono oggi anche l'unico diciamo, modo per sostituire le cosiddette vetture entry level, cioè le piccoline, quelle più economiche, anche come misure esterne che sono praticamente sparite dal mercato, come accennavo prima, per cui il mercato dell'usato è costantemente in crescita, fondamentalmente non è mai andato in crisi, perché comunque poi adesso ci sono tantissime soluzioni per l'acquisto di auto usato recenti, non dico le ex noleggio, le ex leasing, ma anche tutte le vetture che noi ritiriamo ai clienti che fanno il patto di riacquisto, che ogni 4 anni cambiano la macchina, per cui ci sono usati freschi, garantiti, i nostri usati sono garantiti fino a 15 anni per esempio, e sono un valido sostituto dell'auto nuova a un costo più basso, alle stesse condizioni, diciamo. Non dico che profuma di nuovo la macchina, però è interessante. Quindi la clientela dell'usato è cambiata, anche i modelli premium si vendono più usati che nuovi. È un po' sempre successo, però prima si cercava l'usato 7, 8, 9, 10 anni, era un po' quello, il mercato della macchina è un po' consumata, un po' ricondizionata. Adesso il mercato dell'usato ha un'offerta più vasta, ci sono più modelli, più scelta di modelli usati che non scelta di modelli nuovi, per cui sarà sempre un mercato in crescita. 3,5 milioni di passaggi di proprietà che riguardano il mercato dell'usato, ma solamente poco più di 1 milione di macchine che hanno cancellato il loro libretto di circolazione. Questo è un problema.
Beh, le rottamazioni, ripeto, sono presenti un po' perché ci sono quelle statali o le offerte delle case che costringono, uso questo termine, a radiare l'auto, ma al tempo stesso c'è una richiesta di vetture a basso costo che è molto più forte rispetto a un decennio fa. Ci sono adesso, al di là delle vetture usate che si muovono nei piazzali delle concessionarie come la nostra o anche nei piazzali dei commercianti di usato, i cosiddetti piazzalisti, ma se voi aprite un qualunque sito internet di offerte di auto usato si vedono auto usate di 20 anni a qualche migliaio di euro. C'è una richiesta che purtroppo si soddisfa con anche prezzi un pochettino esagerati. Per assurdo, vai a comprare una macchina di 10 anni vale quasi quanto quella di 15, perché sotto una certa età meno di tanto non si trova. Nel secondo mese dell'anno si fanno le valutazioni di come è stato il pronti via. Il pronti via che è di norma storicamente caratterizzato da grandi promozioni. Sì, siamo partiti con promozioni più forti perché comunque c'è la volontà diciamo, di migliorare il risultato dello scorso anno, quindi un po' tutti, ma anche noi stiamo facendo proposte commercialmente interessanti. Sicuramente il mercato ha bisogno di essere stimolato perché la gente si aspetta sempre un contributo dello Stato, una rottamazione, quindi noi facciamo delle offerte che suppliscono a questa diciamo, voglia di incentivi e di sconti, tenendo presente che ovviamente tutto questo è subordinato a offerte nel breve periodo, quindi sulle macchine in pronta consegna, su quello che c'è disponibile, è sempre un po' un mezzo saldo di inizio stagione in questo caso. Quindi credo che sia anche normale perché ci sono i clienti che aspettano l'inizio dell'anno per prendere le decisioni e fare gli acquisti, non solo nel caso delle auto. Speriamo che ci sia più voglia di acquistare quest'anno rispetto allo scorso anno. Chiusura, stanno per partire i titoli di coda, dedicata obbligatoriamente all'elettrico perché il dato del 2025 segnala Europa più 17% di vendite green, Italia poco più del 4%. Ed è un numero che è arrivato grazie al l'ultimo trimestre con la rottamazione solo per le auto elettriche. Siamo il fanalino di coda, un po' per demagogia, un po' per un certo retaggio culturale, un po' per indirizzi politici e un po' perché mancano le infrastrutture, per il motivo di cui sopra. La clientela vorrebbe comprare l'auto elettrica, ma si rende conto che se non ha modo di ricaricarla a casa non ha l'economia del costo di utilizzo. Le colonnine ovviamente costano molto di più che la corrente a casa, è un po' come mangiare al ristorante o mangiare a casa, quindi finisce il vantaggio dell'auto elettrica. Dal punto di vista del costo rimane quello del poco inquinamento, ma nessuno è disposto a spendere di più. Le abitazioni dove viviamo non sono strutturate per far ricaricare le auto, viviamo in palazzi, in centri storici, è un po' complicato. Non dico che ci vorrebbero incentivi perché è un po' una stortura. Abbiamo vissuto l'ultimo click day degli incentivi in una maniera assolutamente distorta. C'erano persone che solo perché avrebbero avuto 11.000 euro dallo Stato si volevano comprare un'auto elettrica con l'idea poi di fare chissà quale guadagno, anche se poi in effetti per 2 anni non avrebbero potuto rivenderla. È meglio, quegli incentivi sono nati togliendo soldi dalle infrastrutture di ricarica, quindi è un po'... Dottor Orione, conclusiva, ma perché in circolazione non c'è mercato delle auto elettriche usate? No, qualcosa di elettrico usato si trova, però non c'è la richiesta perché chi compra un'auto usata non ha una villa con i pannelli solari, ovviamente ha magari una condizione abitativa di tipo tradizionale e non ha la possibilità di ricaricarla a casa. Cioè l'auto elettrica è una gran bella cosa sotto il profilo dei costi di utilizzo,
se si può ricaricare al costo del kilowatt di abitazione, viceversa purtroppo spendi più di una macchina tradizionale o di un ibrido se ricarichi a una colonnina pubblica. Il problema è solo questo: finché non si farà in modo che si diano incentivi per elettrificare, diciamo, le abitazioni, non solo le auto, forse ci sarà una crescita maggiore, tenendo presente che la deadline del 2035 è ancora lì. C'è stato un piccolo ripensamento, hanno detto che forse il 90% delle auto dovrà essere elettriche, un 10% no, ma pur sempre fra 10 anni dovremo vendere solo auto elettriche. E come faccio a vendere un'auto elettrica a uno che non sa dove ricaricarla?